Papesatapparella! Cominciò Grufolo con voce chioccia. E quel savio gentil, con gran favella, disse per confortarmi: non ti noccia, che la tua paura non ti imbella, che l'infante minchia è domato. Quando fummo nello campo erboso, che da nessun sentier era segnato, sentia membra ed arti sì nervoso, e dimandai allo duca la ragion. Otà, perché il me passo è di peso? Ed ei, mirando me un po' da coglion: siamo nello parco dei poeti giunti, che nascoser con amenità in versi lor delitti, senza pagarli giusti conti, i marmorei lapidi or son qui riversi. Ed io, maestro, tra questi cotali dovrei ben conoscer diversi che furo immondi di codesto male, ed ei a me. Costui fu un fascio che con altri ratti a lui eguale cagionò in Apuaterra tanto sfascio. Marciaron neri sulla capitale, portò sangue morto in ogni uscio. O Tosco, che per la città del bianco marmo ten vai così parlando onesto, fermete un po' che te mira il manco. La tua parlata te fa manifesto di quella città che per mie colpe di tanti cittadin causò l'arresto a son Ubaldo, senza ossa e polpa, che in Sarzana arrivò armato come camerati per dare una punizione a chi a Littoria si era mutinato. Ma lori lì in Erene a Bragalon con sassi e piombo i san cacciato in fila indiane a son de patton. Ma tornati che fumo al ducato, alla cerca di lor pari andammo, l'affronto nel sangue andea lavato e i partigian brigatisti si cacciammo. Io avea già il mio viso nel suo fitto, ed el sergea col petto e con la fronte come avesse l'inferno in gran dispitto, dimentico del suo guado con Caronte. Ed io: se il tuo operar fu sì molesto, quale fu l'inabilmente malsana che commemorò con tale gesto, piantato ora su sta terra puana, il monolite in marmo indigesto? Così chiesi alla lapide malsana, ed ei ben altro umor rispuose: memento vostro è la mia condanna, che non mi obliaste con pietre rose, ma con tale lastra la decenza inganna. Da Perusia sfuggì il giusto ludibrio, che con miei pari vili criminali avremmo dato un pare equilibrio di nostro sangue tributo dei troppi mali. Lo fato fu ingiusto obbrobrio, che salvò troppa feccia da tribunali. Così chiosò lo indegno podestà, o forse podestè, questo è bel dilemma. Si dimandai allo duca in onestà, ed egli a me disse con saggia flemma: fatti non fummo come fasci, ma per seguir la falce e il martello, ed è giunta ora che in belletta lasci le lapidi fasciste nel budello. Così disse pria che lo campo lasci, per giugner giù in altro anello. Allor si mosse e io gli tenni dietro.